Perché abbiamo fatto troppe costruzioni in Minecraft e abbiamo pagati 300.000 di soldi per queste costruzioni. Quindi sono diventato uno schiavo di Temu e devo lavorare in Temu adesso. Però che tristezza. Questo è il posto che poi devo lavorare? Che bello, però è un pochino sporco. Vabbè, sai che questo è la mia prima volta a lavorare. Vabbè, lascialo stare, chi se ne frega di quello, perché sono appena entrato nel ristorante, quindi mi ha dato un pochino di soldi. Questo sembra normale, vero? Hello bro, adesso sono diventato quello che trasporto delle robe. Io sono capace di guidare. Vabbè, ancora chi se ne frega, perché chi se ne frega. Ok, capito? Però che maleducazione,